Sono 18 regà, sono 10 adesso e ho stoppato quando il pallone è uscito Di un recupero ovviamente, però mezzo da mezz'ora di recupero Pelo, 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 regà Speriamo che no, però Sono 5.51, spero che in 6 minuti Salva C'è Sadio, devo chiamarmi pure a te No, la prossima Sei pure Marco bravissimo Oh, bene, bene, buono, buono Non bella prossima, aspetta Vai, lanciola Oh, è via, oh Fondo Vieni, Marco Vieni, ma Ma te dov'è? Questa cosa c'è? Era un passato avanti, regà, regà Rossa? Rossa, rossa, rossa Rossa No, come rossa, oh No, ammazza, regà Ah, fuori dell'acqua Allora